Ok, l'hai sentito? Sì, certo che ho ripreso È chiusa Brutto bastardo, dovevi dirci dov'era Lui che l'ha chiusa, tutto lui Non potevi chiuderla al volo Menalo, menalo, menalo Oddio C'ho un secchio sopra un distributore Dove sei? Comunque la cosa Oh, ti fa un culo, ti stavo sparando Eh, scendi, scendi No, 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 vai qua E' troppo stronzo sto gioco Vai, vai Sotto, sotto Attento Quello la, quello la si rianima per me Ah no, è morto E' letteralmente morto Come è morto poi Come cazzo ha fatto dividersi in due Se la porta è aperta Aprendo il volo Prendi la corda mamma Andiamo, andiamo di qua Qua c'è uno sgabuzzino, vieni, vieni, no Di qua Oh, una pistola Niente Dove sei? Che cazzo Oh, si è rianimato, te l'avevo detto che si rianimava Vuoli stronzo Vai avanti te, metti Anche se registro io Oh Che cazzo Che cazzo Oh, ciao Ecco, si è staccato Vai, spacca tutto Scusa Anche questo si rianima per me Guarda Però è proprio dei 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 polmoni Ah, molto sexy Oh, aspetta ma per me Spegni la torcia, spegni la torcia Oh qui c'è un passaggio che ti fa Che c'5 Spegni la torcia .. Due inviting Allora, aspetta, mi è venuta un'idea Cazzo Aia Vado avanti io Devo spararvi comunque Vai Vieni qui Sento il vento C'è un fucile a pompa che mi trapassa Ma che cazzo Facchetto di Natale Fatti Ok Ma dove cacchio stiamo andando Un bel regalo E quindi Quindi dobbiamo trovare il fungo di Spermario Che così possiamo aprire il condotto Dove è tornato indietro per me Oh che vento di merda vai Che mini cicce lo dobbiamo trovare Andiamo dai Aspetta che c'è un altro ventilatore qua Dove? No non si apre Per me se torniamo indietro Troviamo qualcosa Jumpscare Che cazzo è quella roba Oh aspetta ma qua c'è una porta Qua c'è una porta murata Torniamo sopra It's the way around No aspetta aspetta per di qua Per di qua Aspetta Se abbiamo un venti Che cazzo sta facendo? Se dice un venti Un vent Moiti con quel cuo Deve essere un vent anche qua da qualche parte E infatti lì c'è un venti E quindi? Quindi dobbiamo fare un po' di parkour Ok Ah ecco ecco Vieni qua metti Vieni qua metti Visto metti Bravo Bravo matita C'è una cosa delle scimmie Vai avanti coglione Oddio la teoria delle scimmie da filografe Oh oh Siamo dove eravamo prima Take point and out Fammi andare avanti a me Scusa io Siamo fuori Oh Oh le scatole dietro di te cosa contengono C'è una testa No è una candela Dobbiamo andare di qua mi dispiace Pico però Necropilia Come come ci Oh ecco si è rialzato Bravo matita Metti con la spaz 12 Si apre? No Porn Generato Ok Dove andiamo? Dove andiamo? E' chiusa C'è una keycard Di qua Magari una keycard è qua Ci trollano No per me è qua dentro Dobbiamo scendere e aprire Oh Sto roba di merda What the fuck Si sta riempendo d'acqua Metti it Qua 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 Metti Non possiamo passare in due Vado io prima Muoviti Stop che merda Non riesco a salire Ok Vedi coglione E non riesco a salire Ah ecco Ti sta riempendo d'acqua Basta intasare i lavandini Oh delle scale Si sta laggando di nuovo Ok Oh what the fuck Ah qua si può scendere Qua è chiusa Quindi dobbiamo scendere di qua La chiave La keycard È una revolver Bene Sappiamo anche dove andare Ecco Te l'avevo detto che era sta stanza Lo sapevo Quindi Oh Motherfucker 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 Spara tutti Nooo Merdo mi hai fatto proprio dritto dritto ad alt life Stavo correndo C'è un barile che rotola Sparo Ritain propante No ero troppo l'intero ristauro Ma di shotgun Oh qua c'è una stanza E qui c'era un jumpscare Dove? Troppi jumpscare Dove sei? Dove sei? Dove sei? Metti Metti Cosa sta succedendo? Dove sei? Ah eccoti ciao Ciao coglione Oh qua c'è un'altra stanza Che ne hai di tavoli? Ma davoli di merda C'era un tizio che sta leccando la gamba Aiuto Sono bloccato nella porta E' ancora più orrore di questa mappa Seguimi Vieni con me Andiamo di qua Che ho visto che c'è un'altra stanza Qua Che cazzo Questi non c'erano prima Ma che sorriso abbagliante Ma che faccia Non hanno proprio la faccia Li belli Oh armi E' tipo La vita Aspetta Ma cazzo si apre Cioè si usa Te la dà automaticamente Te lo dico io Tu lo prendi Ti dà la vita Ti dà la vita Barile di merda Occhio C'è la merda Merda di merda Andra merda Oh qua c'è un passaggio segreto Ho 5 di vita 5 di vita Se c'è un medici Ti fanno prendere me Oh cos'è che c'è può No non può spassare No non puoi Ok non si può Ma per me era male Beh dobbiamo Per forza passare qui sotto Vieni Matti Sono qua No mio dio no C'è un tizio Vai avanti Matti no Lo vedi Vai avanti Vai avanti Cazzo E' scomparso E' chiusa Dove è tornare indietro Ah no è persa Ah ok Aspetta aspetta andiamo prima a sinistra Di qua Observation Vabbè seguiamo Matti È la stanza dove eravamo prima Quanta bella gente che c'è Aspetta ma c'è un osservatorio sul cesso Cioè ti fissono mentre caghi Che bello Bello Vai dritto Ma cosa Di qua non puoi C'è l'uscita Quindi sono un jumpscare Dumpscare No Non credo Dumpscare Credo di sì Vai lì No vai lì in fondo Vai lì in fondo Ti faccio passare vai lì Ah ma non devo trovare che bella sta doccia E' proprio bella Lo voglio in casa Dumpscare Oh scusa Sei un coglione Un parca buttata Perché mi hai fregato il medit Mi hai fregato il medit Ho un passaggio segreto Dump Piave C'è un passaggio segreto Vieni qua Sono munizioni E c'era anche una merda balenosa Ho notato Vai prima te Mia bella mattita Torriamo indietro No Cosa siamo? Ma la chiave La chiave la prendo io Questa è che è caro Non c'è niente Sai che è per casino E' questa la stanza di prima No è quella di prima Vai di là vai di là No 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 Non di qua Non di qua Dove vai Ti servono Più chiavi Più chiavi Una serratura Più chiavi Eh si è chiusa la stanza Ah Di qua Oh Oh Munizioni per lo shotgun Sììì Eh Ok Beh andiamo di qua Dove? Di qua Ecco si è aperta Oh vita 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 Mia Cosa si è aperta? Percato sei? Aspetta un secondo Ok, la porta, quella con le chiavi, si è aperta Porca puttana, già in fondo sei Sì, colo veloce Oddio quanto vado veloce quando fanno i... Oddio, c'è un buco di culo qua Spagga tutto con la crowbar Troppo sangue Troppo sangue Spagga tutto con la crowbar Non si può Levati Leva in fondo Va in fondo No Oh Ho visto? La stava solo un bazooka Mi ricorda... Ah C'è successo? Già, non scherzo Oh Benzina Ma cos'è sta roba? Oh Abbiamo vinto Ah Abbiamo vinto così Sì Ma fa di merda Grazie per giocare Ma esattamente Eh Noi siamo usciti Da Da Una prigione Siamo vedete aspettati fuori Qui il nostro veicolo che era in panna Adesso è riparato E con la beggina No ma quello lì è impossibile che sia riparato È tipo un veicolo più brutto che abbiamo visto Ma quindi? E adesso? Rimane schermo nero per sempre? No Provo a suicidarmi Ok mi sono suicidato Ho ucciso anche te Ok? Siamo ritornati all'ultimo checkpoint Mettit Vabbè comunque il video è finito Eh respawna Che facciamo l'outro Eh no no Cioè io vedo quanto schermo nero Anzi non vedo neanche l'indicatore Vabbè suicidati L'hai fatta ripartire? Vai Salve Scrivete nei commenti se vi piace La partecipazione di Metti Ah cazzo cazzo La partecipazione di Metti Nel video Perché Metti A maniera di protagonismo Per la quale Si vuole appropriare del canale Youtube Vabbè Cacciate Lascia stare Chiudi questo video di merda E fatto non so Vabbè e quindi Beh agingoterapıyla 不了吗 Asciclase Guardare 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 Guardare